MAMMA TI GUARDA Guarda, andiamo a casa C'è Felicia Una colpa? Cosa ci fai qua? Vado via per sempre Tu Vittoria non la devi più vedere Vittoria è mia Babbo, ma tu c'eri quando sono nata io? Tutto gira e tutto torna con me Tu non l'hai mai voluta Mai Dicono che l'uomo è complicato e la natura è semplice A volte anche la natura è complicata Così sì che sei una bella femmina Vai che torna tutta la prima Signora! E' venuta questa stronzata della speranza? Intanto stanotte comincia a portare le altre due Perché se no le cose non vanno bene Domani aspetto la terza C'è l'unico essere umano che conosco Se va avanti vuole partorire Probabile che muro Questo mi serve È mia Il dottor qua ti aveva sempre detto che eri nudo e lo sperava Invece Tu perché non chiudi il cesso? Che io non tengo nessuna intenzione di abortire Lei non uccide Ma nessuno lo uccide Ma quello che facevo prima non lo posso fare più È ancora tempo È ancora tempo Rindo cor Ecco che uno devo bene e basta Per la brutta fine E quando avremo non c'è sta ritorno Il bene dei figli sono le mamme Ecco che cosa muore ma rest Resta Non bello Lazzaro Lazzaro Vediamo perché è scomparso un ragazzo Una persona importante Un marchese Non credi Non credi Lui è È il marchese Tancredi de Luna È il padrone dell'inviolata Gli esseri umani sono come bestie animali Liberarli vuol dire renderli consci della propria condizione di schiavitù Lazzaro Lazzaro Ma tu sei Lazzaro Lazzaro Stai Stai L'amore mio bello Papà Pettina là Come stai amico Guardate un'altra volta Un'altra volta Che devo fare È un macello questo Macello No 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 Vai a Tè ti è pisciato con la capoccia Ma dai Sappiamo che ti frequentavi con lui Ma qualsiasi cosa che ti ha promesso Non la mantieni Ti ha incastrato Sono amico tu o io Sì o no Sì o no Io per milito Mici Eh no Ok così se vuoi andare avanti Non so più quelle che brigano Bravo Mi devo stare rispetto a me Oh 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 Oh